Mio figlio aveva un grandissimo affetto e una grandissima stima per Ninni Cassarà, alle dipendenze del quale aveva lavorato prima di passare alla squadra catturandi con Montana, e c'era un legame indistruttibile con Palermo, con la squadra mobile, con il dirigente suo. E in quei giorni terribili Roberto volontariamente ha fatto la scorta a Ninni e Cassarà e sono morti insieme perché si era reso conto della solitudine in cui era rimasto quest'uomo, perché erano stati mandati in gran parte tutti in ferie. Però lui mi diceva per telefono: mamma, io rimango qui e non lo lascio, perché è una cosa incredibile. Dopo la morte di Montana, dopo la tragedia di Marino, qui stanno andando tutti via, e un uomo come Cassarà, che è certamente nel mirino della mafia, in questi giorni è terribilmente molto pericoloso, perché c'è troppa gente che ignora o vuole ignorare. Penso che perciò noi abbiamo il dovere di cercare con tutte le nostre forze, in primo luogo, di fare della corretta informazione, è arrivato il momento di cercare di lottare per la verità in questo paese, perché questo paese purtroppo, guardi, è diventato un paese, o lo sta diventando, temo, un paese senza giustizia e senza verità. E questo mi pesa tanto sul cuore, e non solo perché è morto mio figlio quel giorno, ma quanti ne sono morti prima, e purtroppo vediamo che si continua ad uccidere. E quale giustizia è stata fatta? Quali verità sono venute fuori? Guardi, tutti i processi ancora vanno avanti, si trascinano per degli anni, oppure vengono annullati per dei vizi di procedura. Guardi che dei momenti veramente, delle persone come noi che sono passate attraverso tragedie terribili così, e rimangono allibite, e il cuore trema pensando, dicendo: ma non avremo mai giustizia? Dobbiamo continuare però a farci forza, a lottare per esigerla, per pretenderla, per gridare nelle strade che vogliamo giustizia. Try to keep us all down and hope that we will never see the truth.